Presto vedremo il parto di Maria, che va cercando quest'anima mia. In una stalla, povero bambino, nudo si vedrà il re divino. In una fredda stalla fra due animali, nudo si vedrà per i nostri mali. La palla e il fieno gli serviranno per letto, la mangiatoia gli darà ricetto. In quella notte a noi gli angeli santi la pace annunzieranno con dolci canti. Di Betlemme i poveri pastori lo vedranno pieno di dolori. La nuova stella che viene dall'Oriente, i magi guiderà e molta gente. Tra il freddo e il gelo nella mezzanotte, nascerà Cristo per levar la morte. Nasce per te il Dio, o peccatore, dagli ricetto dentro al tuo cuore. Grazie. Grazie. Grazie.